No Grazie a tutti i nostri amici Vengo giù a darti... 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 Mamma mia! Ha fatto la foto? Vai! Vai Oliver! Vai Oliver! C'è un campione! Dai forza! Un grande sacco! Grazie per il bevo lì! Ai scaldi... Grazie per la vita! O èoglicni.... Ti m'è... Riottoriki per l'inizio... Ho ... Manni... Grazie a tutti.